E quest'ora qui non ta via stella sapete l'ora di Giuga. E l'ora non farà. Perché è l'ora di... Sabi Antoni. Giochiamo insieme. Salute a tutti, ringraziavi di essere con noi, felici di ritrovare per giocare insieme in Antavia Stilai. Sabi Antoni, auguriamo le nostre squadre di stasera. L'Af Pagana. Ouais. Salutiamo a Solimea, Bernard Antoine e Christian, salute. Come andiamo? Beh, benissimo. Ah, pure ti sciacamana, Ah. Bon, uno conosciamo. Lo chiameremo stasera le Joker. Tu hai bisogno di un candidato in una squadra, chiami des burros a Bernard Antoine. Mais c'est mon jubilé. J'ai dit à Vini Schenkri, Stugui, c'est la dernière. Bon, l'Af Pagana, cos'è il suo nome, Solimia? Allora, l'AFPA perché per certi ci siamo conosciuti all'AFPA e Pagan perché ci interessiamo ai credenze pagani. Voilà. Voilà. Contraction. Contraction, néologisme. Voilà. L'Af Pagana. Giocati stasera contro un chant de joie. A squadra allegria. Marion, Anaïs, Manon, salute. Studiante. Allora, siamo un associo di studenti in lingua e cultura spagnola all'Università di Gorti e il nostro scopo è da unire al più gente possibile in giro a promozione di questa lingua all'Università di Gortica. La lingua spagnola di questo paese. Pare che è un bello paese, non conosco mica, ma tutto il mondo mi dice Spagna, che bello paese. Bon, continuetti. E giocate con noi, ma prima di tutto vi presento mica, mi sapiento a me, Patrizia Gadacciega, salute. Salute, buonasera. Conosci la Spagna, cultura spagnola, penuccia? Appena a Spagna conosco, appena in spagnolo, ma di beraghi si può fare anche il corso, posto che mi pare che quando si parla spagnolo si può imparare il corso di modo più facile e viceversa. Cominciamo ancora a raffica. Giochiamo a raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile, a un'epoca di domande, il primo che picchiello che risponde, rispondete bene, pigliate 20 punti. Come si chiama la moglie di Tarzan? Jane. Jane. Et maintenant, il faut faire le cri. Oh. Ça manque. De Tarzan, mica di città. Io, bon, risposta a una. Città, c'est le chien, l'animal domestique. E una famiglia appena strana. Ha detto città, c'est le chien. C'est le chien, l'animal domestique. L'animal domestique. Voilà. La scimmia di Le chien de la Tarzan. maison. Quoi. Sono solo figli, sono tutti dorti qua là. Cominciamo bene. Allez. Completato su proverbio. Arisa Steinbock a... Arisa Stambocca i. Ai cionchi. Arisa Stambocca i. Ai... Ai scemi. Ai scemi. Bon. On sent la certitude. Là. Risposta a una. Oh, bravo. Un pur hasard. Ai cionchi. Moi j'ai dit ai morti. Ai morti. Sono fortunati i scemi, non manco ridono. Bon, non dico nulla, ma qui sa qui a domanda sarebbe piuttosto per una certa squadra. Chi corsa ciclista è cognomata a Vuelta? Eh no, aio. Eh no. Ah. Mi dite? Il Giro in Spagna. Giro di Spagna. Enfin. Bon, facciano mica Ah, In Aiaccio, chi giorno si festeggia a Madonuccia? Oui, je m'en souviens plus. Quel jour? Le 8 décembre. Non, 18 mars. 18 mars. 18 mars. Ascoltate Anaïs, risposta a una, il 18 di marzo.
È stata istituita questa festa qui, fine hanno messo a Iacio sotto la protezione di Madonna in 1656 per via che c'erano le malattie all'epoca. E dunque si sa che a Malunuccia, Dio di Giotto, e subito dopo in Bastia avevamo i Genove con San Giuseppe. Dunque, due feste popolari, una dopo l'altra che permettono alla popolazione di accogliersi e di va giusto appunto la donida in giro a questi santi padroni d'ogni città. Infine, abbiamo parlato di Avesta, ma avete sciaccato con tu che è quella di Bastia, non c'è maniera? L'ultima domanda di Sarafica. Chi è ruina, chi di racconto, deve ulta in casa prima che uso carrozzo si rampia in zucca? Cinderella. Sandrion, Cinderella, risposta buona. Pas d'effusion, pas d'effusion. Infine, avete le vostre scarpe? Bon, tutto va bene. Impari. Rapport à Cendrillon. Ah bon? Voilà. J'avais pas compris. Bon, 20 punti. Ça va? C'est déjà Bon, ça. siete in testa con 80 punti, bravi. Giochiamo a varia via. Bon, rido che Bernard Antoine è specialista di jingle. bene. Di jingle. Vi piacciono mica i nostri jingle? È sempre lo stesso. Ti. Allez. C'era cambiare, ci penseremo. Mamie, potremmo enregistrare Bernard Antoine, ça fa jingle. Portaghi. A varia via, una domanda, tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, Patrizia vi faccio tre proposte. Ma la cominciamo con la squadra Allegria. Ascoltate la domanda e dopo le proposte di Patrizia. In due affondò a nave Balkan in 1918, assaltata da un sottomarino alemano. Tra Bonifacio, Calvi o Genturi. Où a coulé le navire Balkan attaqué par un sous-marin allemand en 1918? Calvi. Calvi, risposta buona. C'era una nave che andava a Marsiglia che è stata assaltata di notte e che ha fatto 400 morti. Comunque. Questa domanda qui la piace a Bernard Antoine. Come si chiama un nemico di l'inspecteur Gadget? Tra Shredder, Mad. Vegeta, Dr. Gang. Docteur Gang. Dr. Kang. E appoggiato. Servano da appoggiare, tocca a voi di rispondere, mi dite Dr. Gang. Risposta buona. È un specialista di l'inspecteur Gadget. Vabbè. Mad è l'organizzazione. Ouais. Tocca a noi. Chi città russa fu chiamata Petrograd e Leningrad? Tra Moscou, Sochi o Saint Pétersbourg. La ville russe qui a été appelée Petrograd et Leningrad avant de changer de nom. C'était Moscou, Sochi ou Saint-Pétersbourg? Saint-Pétersbourg. C'était Saint-Pétersbourg. Risposta buona. Dunque, San Pietroburgo si è chiamata Petrograd di Betua Pedro Maio e dopo Leningrad di Beta Lenin. Continuiamo, l'ultima domanda di sa varia via. Voltiamo in aiaccio. Con chi prodotto è diventato ricco Joseph Grandval, che ha dato il suo nome a un corso in aiaccio. Allora, o zucchero, o petrolio o l'olive. Ah, perché il corso Grandval tutto il mondo lo conosce, eh? Alors là. Dunque ha fatto la sua ricchezza un con zucchero, petrolio o l'olive. Bon. Alu, mais je peux. Non, moi j'aurais dit. Ma lo petrolio. Ouais, je vais Fa dire fortuna un ça. culo lì. Le bon Parti sens mica. paysan. All'epoca, perché E o mica. zucchero, no? Allora. No, petrolio. O petrolio. Au pétrole. Donc il est diventato ricco anche au pétrole, comme son nom l'indique, Grandval a fait fortune avec o zucchero. E Tax.
Par chi, Patrizia? È perché chi aveva fatto gli studi di farmacologia, e dunque era un biologista, ed era fatti un medico di Letizia Ramolino. E dopo si trova in Marseille, all'epoca raffinavano lo zucchero, e ha inventato un metodo nuovo per raffinare lo zucchero, e così ha fatto fortuna. Ecco, abbiamo imparato qualcosa. Allora, avete 80 punti quantunque, e avete 80 punti di no, la verità, bravi. Non so di continua, e la salutare in pubblico, stasera ci sono i sportivi, quelli dell'Associazione Corse des Archers d'Ajaccio, una socia che esiste da poi 10 anni. Allora. Un'altra socio con noi stasera, la socio, basta parlare, salute. Basta parlare, è ciò che noi abbiamo tutti i seri. Giochiamo a trappola. Vous sentite mica, ma io sento il jingle à la voix di Bernard. Bon, trappola, domande preparate dai nostri candidati. Ora cominciamo con la squadra Lafpagan. Dunque, la vostra trappola. Di qui, rispondete bene, pigliate 40 punti. Non rispondete mica, che ripigliano 20 punti. Vabbè. Bella trappola. Chi è un uomo di usolo giudeo di Corsica di portato in i campi tedeschi durante la Seconda Guerra mondiale? Comment s'appelait le seul juif de Corse déporté dans les camps allemands pendant la Seconde Guerre mondiale? Je n'ai aucune idée. Francisco non plus. Non. Serge. Serge Benamou. C'est pas. Patrick Abitbol. Tu as zappé là, tu sais qui, hein? C'est le juif. C'est le juif. Non, on l'a été mica. Non. Non. Normal. T'as manqué ta trappe, là. Ignace Schretter. Schretter. Pratique, on fait ça trop Di qual è sa trappola? Solimea. Spiegaci appena, perché di bella Isabella. Allora, un isolo giudeo che è stato deportato in campi da una persona, mi pare un segretario generale di abreviatura, che ha approfittato dell'assenza di un brevetto per denunciarlo e l'hanno mandato in campi. In Polonia, È un solo, Un solo. Quand le Dixie non Eh basta. beh, avevamo imparato qualcosa stasera. Allez, avete preso 20 punti. Tocca a noi, a squadra Allegria e a vostra trappola. Allora, specialiste di la Spagna. Dunque, Par le piège. chi piazza di Madrid è il centro di Spagna? Un chilometro zero di un paese, chi? Come si chiama di questa piazza? Quindi, Chi piazza di Madrid è il Piazza San centro di Marco. Spagna? No. Mica lo stesso paese, no? Piazza Ege. Piazza... ride, ma voi è San Cuguè. Aie. Ce n'è una poi. Bruciate. c'è una l'eglise L'avete mica? di Madrid. Place de la cathédrale. No, no. Cattere. Bon, mi dicerete pas pronuncia la Puerta del Sol. La Puerta del Sol. È un principio che di rapporta per lasciare Madrid e il suo nome viene da un quadro solare di quell'affare. La Puerta del Sol. Bon, 20 punti di più. Quantunque. Perché i quadri solari ci sono con una chiese e borte di noi. Allora, c'è sempre la parità. 100 punti, 100 punti. Bella partita, bravi. Giochiamo a sciapacapo. Sciapacapo. Il sciapacapo di stasera, 4 indizi patruali. Il primo indizio ti ha dato un'idea, fate una proposta, rispondete bene, così pigliate 60 punti. La vostra proposta, un'unica buona, un perdite in un vi facciamo un. Donc, se ti ha dato un'idea, pas d'hésitation. Primo indizio, Patrizia. So di si scozzesi che hanno una lea a Corsica. Di modempi a vostra isola era una terra di lumi, ciò che contrastava come isola nativa.
Alors, il fait partie de ces Écossais qui ont un lien avec la Corse, et à son époque, la Corse était une terre des Lumières, et cela contrastait avec son île natale. Pas le retour d'eau. Allemand. Allemand. Théodore de Neuhoff. No? Allora, continuiamo per 50 punti. Quando è sbarcato in De voi, è stata calorosa la colta, cioè a dire, pur se non eravamo sempre da consenso con Paoli, ci siamo intesi proprio bene, e poi ci siamo litigati per via di un busto. Ah, dopo mi Intriti. dite. E dopo mi dite? Bonsoir. Bonsoir monsieur, bonsoir madame. Bonsoir Bernard, c'est pas ça. Dommage. Ou non. Au revoir. Allora, un altro personaggio famoso di Dando è stato un mio amico, Mirabeau. Era nobile come lui e per questo corriboso in Westminster, mica lontano da Paoli. Donc il a été ami avec un autre personnage connu, c'était Mirabeau, et comme lui, c'était un noble, et en vrai noble, il repose à Westminster, non loin de Paoli. Nelson. Luther? Non. C'est beaucoup plus vieux, Nelson. Non, non, no. Je voulais conoscerlo. L'ultimo indizio allora pa 30 punti, se non avete mica un'idea. In sto secolo ha conosciuto due re a Corsica, Teodorio e Giorgio III d'Inghilterra. E io ero il rappresentante in voi e vice re di Corsica. Stuart. Per chi mica, ma soprattutto per chi no, cercavamo stasera Sir Gilbert Elliot. Ah, avevo inteso par là, ma Chi era Luigi re di Corsica, dunque da un 1794 a un 96, poco tempo, quando Paoli si allontana dalla rivoluzione francese, che lo va a una diama agli inglesi, dunque scala qui, ma con Paoli prima si intendono e poi dopo, a scusa di Augusto che è stato lampato un piano da uno chi era vicino suo personaggio, dunque ha fatto chi, si suole dire, ma guarda era una scusa, e dunque è stata poco tempo a Corsica sotto dominazione inglese, diremmo, ma aveva un statuto particolare in dea un reame inglese. Allora, sul livello qui 120 punti quantunque. 10 punti di più, 130 siete i nostri sabientoni di stasera, bravi. Tocca, allez, rigali. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. No, è stata veramente una bella partita. Forse ci può darsi una rivincita, non si sa mica. Bon, voglio ringraziare il pubblico di stasera, due belle squadre, a me Sabientone, a me Patrizia. Buonasera. Vedete pure sabientoni.tv. Basterà per stasera la qui una stundetta l'informazione non t'avvia stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.